Scoperchiati. Mi state cadendo la cosa. Chissà come si chiama la lupe cattivi che tre porcellini. Solo con lupe e porcellini mi sto mangiando. Ed ecco a voi il signor Nello Landi che si sta trangugiando una capezza siccia. Quando hanno arrivato il padrone, no? Lo provo bene. Oh, però è bello, su cosa HD.